quasi accecato dallo scintillio e riflessi del sole sulle piccole onde del mare osservare come un periscopio così fossi in un sommergibile gli orizzonti vicini gustandone le forme in quel giron solare con gli occhi so fermarmi su visioni così avvolgenti di pathos da lasciare all'immaginazione la libertà dei movimenti così teneri da fare invidia alla donna innamorata da sempre al fascino e alla gentilezza dell'uomo di un tempo un gentiluomo ancora presente ma raro individuo dei giorni nostri un gentiluomo destra voce di mauro mazza grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti